Kendo is a modern martial art, or Budo, which has developed out of traditional fencing of Japan. Based on real combative techniques and attitude, Kendo has been also strongly influenced by religious practices and ethics. We can notice elements of Shintoism, Zen Buddhism, and Confucianism. Rather than just teaching techniques and tactics of fencing, Kendo as a way or path is giving us means to develop our hearts and our minds. Through hard and correct practice, Kendo practitioner or Kenshi will mold his mind and body, develop vigorous spirit, learn how to associate with others with sincerity, and will highly value human courtesy and honor. In this way, Kenshi will contribute to the development of culture, will be able to love his society and promote peace amongst people. There are two kinds of swords that are used in Kendo training: Bokken, that is made from hard wood, and Shinai, that is made from bamboo. Kenshi's body is protected with armor or bogu. The Shinai is used for contact fighting, and the wooden sword is used for kata. Kata are standardized duels which help us with in-depth studying of the sword and mind. Students start by learning etiquette, correct posture, footwork, and swings or cuts with a sword. Every cut must be made with full dedication and unison of physical and mental energy. If taught correctly, Kendo encourages intuitive learning through observation, trial, error, reflection cycle. Great way of improving and testing your Kendo is through the competition or shiai. Duels usually last 3 to 5 minutes and points are given by 3 judges. In the summer of 2011, Kendo Federation of Slovenia has organized a seminar with great teachers of Japan and Europe. 古来より日本では侍は剣は心なり、心正しからずばまた剣また正しからず、もし剣を学ばんとすれば欲すればまず心より学ぶべしという言葉があります。島田虎之助という人が申しております。まず他に人生を変えたいと思えばまずその心を変えなさい。また心が変われば態度が変わります。態度が変われば行動が変わる。行動が変われば習慣が変わる。習慣が変われば人格が変わる。人格が変われば運命が変わる。運命が変われば人生が変わると言われております。このように本当に剣道はまず心を収めることが第一です。技術はその心を収めるための一つの手段であるという心外無法という言葉がある。そういう気持ちで日本の老若男女だいたい300万人の人が剣道をこぞっています。剣道はそれが剣道がいわゆるライフイズ剣道と言われております。そういった剣道をぜひスロベニアの剣友たちも学んで、そしてですね、お互いが一生懸命修行しながら、またジャスティス、正義の気持ちを持って正しく修行すれば世界が平和になります。そのいわゆるワールドピースということが大事で、剣道の修行に発
どうかスロベニアの剣道も今発展段階で素晴らしい剣友たちが多いです。これからのますますの発展を期待しております。よろしいですか。Allora, quando ho incominciato a fare Kendo 30 anni fa, in Europa non avevamo ancora maestri che potevano insegnare Kendo, quindi ci orientavamo sempre a chiedere ai maestri giapponesi di venire in Europa e aiutarci a far crescere il nostro Kendo. Ovviamente, essendo il Giappone la culla e dove viene praticato il Kendo nella maggior quantità di persone, ovviamente anche il livello tecnico e la quantità di maestri che hanno ovviamente è molto superiore a quello che possiamo avere noi oggi in Europa, per cui il vantaggio, se vogliamo dire così, che hanno i giapponesi è che hanno i maestri della tradizione della spada giapponese presenti sul loro territorio e hanno una grande facilità di apprendimento proprio perché hanno questa possibilità. Per contro in Europa noi abbiamo, forse rispetto al Giappone, una voglia di imparare Kendo che è ancora più forte rispetto ai giapponesi, perché abbiamo avuto tante difficoltà per imparare, gente come me che fa Kendo, ripeto, da 30 anni, all'inizio cercavamo di leggere i libri, di guardare qualche filmino, che all'epoca ce n'erano pochi, per cercare di imparare. Adesso piano piano che abbiamo raggiunto un minimo di livello tecnico soddisfacente siamo in grado di migliorare anche tra di noi il nostro Kendo, però il nostro punto di riferimento rimane sempre il Giappone con i loro maestri, così come sono venuti a questo stage meraviglioso che stiamo facendo a Lubiana in questi giorni e sono loro che ci insegnano. Allora, il Kendo è nato principalmente all'inizio in Europa e principalmente in Francia, dove avevano una tradizione con i paesi orientali e il Giappone molto più sviluppata rispetto per esempio all'Italia da cui provengo io. Adesso negli ultimi anni, soprattutto negli ultimi 10 anni, c'è stato un incremento del numero di persone che praticano e si avvicinano al Kendo notevole. Almeno noi in Etiale abbiamo visto che negli ultimi 4-5 anni abbiamo quasi raddoppiato il numero di Kendoka. La Francia rimane, a mio modo di vedere, per l'esperienza che ho avuto io, ancora tecnicamente la nazione più forte, però ci sono altre nazioni, tra cui l'Italia, che ci stiamo avvicinando sempre di più a un livello tecnico importante, così come nazioni come l'Ungheria, come la Finlandia, come la Germania, come l'Inghilterra, che continuiamo a migliorare grazie anche ai nostri amici giapponesi che continuano a aiutarci nella nostra crescita del Kendo. Ti lascio con la mia, come possiamo dire, con la mia idea del Kendo. Io ho cominciato Kendo 30 anni fa, adesso ho 52 anni e più vado avanti più mi diverto a praticare Kendo. Io non so se è così anche nelle altre attività fisiche, ma io più divento vecchio e più mi diverto a fare Kendo. Solo per questo motivo secondo me vale la pena fare Kendo. Grazie. Do tega je pravzaprav prišlo, ker je par ljudi si zelo želeli to resno trenirati. Dva sta odšla na začetku na Norveško, na en seminar, kjer sta tudi spoznala Hirakawa senseja, ki je vod seminarja pri nas. In potem smo počasi trenirali, hodili na seminarje v Belgijo in potem smo rekli, zakaj ne bi enkrat organizirali seminarja mi. In japonski učitelji in pa belgijski kolegi, s katerimi veliko sodelujemo, ta seminar je organiziran skupaj z Belgijsko Kendo zvezo, so se strinjali s tem in smo pred 3 leti organizirali drug seminar in zdaj imamo vsako leto, letos je bilo udeležencev nekaj več kot 120, kar je lepa številka za tako majhno državo in tako mlado državo na področju Kenda. Kendo v Sloveniji ni prisoten toliko dolgo recimo kot v drugih državah evropskih, kjer ima tradicijo 30-40 letno. Tako da mi verjamemo, da je ta stvar zelo pomembna, zato da se ti pomembni dogodki, večji dogodki, da se dogajajo tudi na slovenskem ozemlju, ne da moramo mi vedno hoditi v tujino in da imamo priložnost pravzaprav tako visoko usposobljene učitelje pripeljati v Slovenijo. To je za Slovenijo velika čast. V Sloveniji so 4 klubi. 4 klubi, ki delujejo, eden je na Gorenjskem, v Ljubljani, potem v Velenju in pa v prekmurski regiji eden. To so 4, kar je majhna številka, ampak Kendo raste v Sloveniji. Tako tudi po kvaliteti, po znanju, ki ga imamo, ampak seveda, kot vse berilne veščine, pač tukaj napredka ni čez noč. To je trd trening, zahteven in zahteva disciplinirano vadbo. In jasno, na tem področju rezultati bodo ravno tako vidni. So že, ampak mislim, da bodo še bolj z leti.